Gesù benedissimo per i tuoi santi piatti, Gesù santissimo per i dolori della Beatissima Vergine Maria tua madre, agnello di Dio che togli i peccati del mondo, esaudiscici Signore, agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ai pietà di noi, il Signore sia con voi, e con lo Spirito, inchinatevi per la benedizione, scenda Signore la tua benedizione su questi tuoi figli, chiamo a commemorarlo la morte del tuo figlio, nella speranza di risorgere con lui, venga il perdone e la consolazione, si accresca la fede, si rafforzi la certezza nella redenzione eterna, per Cristo nostro Signore. Vi benedica Dio Padre Onipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, glorificate il Signore con la vostra vita, andate in pace. Vendiamo grazie a Dio. Grazie a Dio. Grazie a Dio. Saluto, luce santa, che portassi il benedetto, gloria a morte e a morte di carta, ogni lingua e ogni cuore. Saluto, luce santa, che portassi il benedetto, gloria a loro. Dio, non ti canta, ogni lingua e ogni cuore.